La terre nourrit son homme. Le succès de ce pays repose sur l'agriculture. Les plus pauvres de ce pays sont les agriculteurs. Quel paradoxe! La terre est la seule source qui ne tarit jamais. Mais la source de la terre a tari désormais. Parce que les agrumes ne sont plus payés à des prix de référence. La terre nourrit son homme. Les paysans sont endettés. Le gouvernement est embêté. Le peuple souffre. Les paysans œuvrent. La terre nourrit son homme. Les productions sont mauvaises parce que les prix sont au rabais. Les terres s'appauvrissent. Les dirigeants s'enrichissent. La terre nourrit son homme. Les paysans sont meurtris. Quand le cercle de riches grandit, les populations meurent, le peuple pleure, le gouvernement rit, parce que les poches sont remplies. Le sommet s'embellit, la base se détruit. Et pourtant, la terre nourrit son homme. Il n'y a pas de pays fort sans une agriculture forte. Un homme qui a faim n'est pas un homme libre. Faisons en sorte que nos peuples n'aient pas faim. Pour le bonheur des républiques et le succès de la planète Terre, soyons vigilants. Ibrahim, le combattant de la justice. Je vous remercie. Je m'appelle Ibrahim Diabaté. Je viens de la Côte d'Ivoire, l'ouest de l'Afrique. J'ai quitté mon pays parce qu'il y avait une situation de guerre. Laquelle situation était devenue beaucoup plus difficile. Ma vie n'était pas menacée, mais j'ai préféré me retirer pour pouvoir comprendre les choses. Pour cela, j'ai choisi de venir en Italie. Tu m'as jeté dans l'abîme. Now I'm alone au milieu des jours. Blowing hostile alma, todas tus perfectas olas will cover me like a wind of peace. J'ai dénié la mi suerte et dans la mer I was cast away. I don't know my right hand, I don't know my left hand. You will cover me like a wind of peace. Shadows into my mind, stay away from me. Now an angel's calling me. My soul is heavy, my hands are weak. Flowers are
temptation, you will cover me like a wind of peace. Tell me how to fly to the river's land. Give me just another chance. My heart is empty, my wings are weak. Flowers all around you, dawn is coming back. Ma بين المياه والياسمين. Take me to your heaven, now I know your plan. We were made to live in a kingdom of light. À Rosano, la situation que j'ai trouvée est beaucoup plus catastrophique que jamais. C'est une situation qui m'a fait pleurer. La situation m'a fait pleurer, ça m'a fait beaucoup mal parce que quand je suis arrivé à Rosano, pour moi c'était comme le reste du monde. Une ville où on pouvait avoir une maison parce que j'ai de l'argent, j'ai des documents. Je pouvais louer une maison, vivre là-dedans comme tout le monde. Mais malheureusement, ça n'a pas été possible pour moi d'avoir une maison. Je n'avais plus d'autre choix que d'aller au ghetto. Je me suis retrouvé au ghetto quelque part à Taurianova, où nous étions près de 200 personnes à vivre sans eau, sans aucune condition hygiénique. Et vraiment, ça m'a beaucoup écœuré, ça m'a beaucoup fait mal au cœur. Et pour cela, j'ai même écrit un poème qui a été intitulé « Les larmes d'Ibrahim », qui aujourd'hui fait le tour de toute l'Italie. J'avais mal de voir mes frères souffrir. J'avais mal de voir mes frères aller dans des plantations, avoir 15 à 25, 30 euros maximum la journée. Pour 10 heures de travail, plus 11 heures, ça m'a beaucoup fait mal. Et j'ai lancé un cri de cœur. J'ai lancé un SOS pour que quelque part dans le monde à Rosano, que les gens puissent jeter un coup d'œil. Comment vivent les immigrés africains qui sont venus pour la récolte. Dunque, Ecosud è il contadino, è l'artigiano, è il professionista che un po' sta lottando nel nostro territorio, un territorio della Piana e non solo, della Calabria in generale, ma a noi interessa molto la Piana, lottando contro le multinazionali che ci stanno prendendo i territori, costruendo inceneritori, costruendo centrali a turbogas, costruendo impianti di depurazione, discariche, eccetera, eccetera. È una situazione che combatte sempre contro le multinazionali che ci stanno prendendo i prodotti agricoli a prezzi bassissimi e quindi stanno portando i contadini ad abbandonare i terreni, perché il caso emblematico dell'arancia che viene pagata a 6 centesimi al chilo e tutti possono capire che non si possono produrre prodotti a quei prezzi lì. Quando penso a spazi immensi vedo Africa e un ricordo sempre vivo dentro me. Sogno amore e più rispetto verso l'Africa, ma l'amore ed il rispetto qui non c'è. Non ci sto più a vivere senza amore, non se ne può più dell'individuale, non ne possiamo più, c'è vuoto anche nelle parole, non si colma più questo vuoto dentro l'anima, ma le voci piene dei tamburi dell'Africa risvegliano il vecchio spirito, tutto si fonde, si veste di musica. Ecosud anche in questo, nelle sue battaglie, nelle sue lotte, l'anno scorso ha dato vita ad un percorso che si chiama, una campagna che si chiama SOS Rosarno,
con la quale stiamo riuscendo a dare un prezzo giusto ai prodotti agricoli, nello special modo agli agrumi e all'olio. È un lavoro dignitoso principalmente a tutti i ragazzi africani che ci sono a Rosarno. E questa campagna già in un anno ha prodotto tanti risultati. Noi abbiamo diversi ragazzi assunti, messi in regola, che lavorano con noi. Abbiamo diversi produttori che stanno dando il valore giusto ai loro agrumi. Allora, sono un piccolo produttore di qua della piana di Gioia Tauro, sono di Laureana, mi chiamo Nino 40 e ho aderito alla campagna SOS Rosarno e a Ecosud come associazione. Perché? Ho aderito perché in pratica ho visto com'era la situazione lavorativa prima di tutto qui nelle nostre campagne e la situazione anche della vendita del prodotto che veniva assolutamente svenduto. Si parla di pochissimi centesimi, 6-7 centesimi al chilogrammo, che venivano pagati ai produttori, i quali ovviamente non ce la potevano fare a sostenere i costi di manodopera per la raccolta, i costi di trasporto, e quindi molte volte questi agrumi venivano del tutto abbandonati, venivano lasciati sugli alberi. Cosa sta cambiando? Sicuramente dopo i fatti di Rosarno sembra che ognuno abbia scoperto che a Rosarno esistevano quelle robe lì, però anche le multinazionali tipo la Coca-Cola lo sa benissimo da dove provengono le arance, chi le raccoglie e come vivono, perché sarebbe veramente assurdo negare queste evidenze. E Rosarno l'hanno visto tutto dopo i fatti di Rosarno, le televisioni hanno mandato queste immagini, adesso ci sono gli accampamenti a Rosarno, che ospitano in tutto tra 300 e 400 persone. Sicuramente saranno un migliaio a Rosarno e continuano a vivere, il rimanente continua a vivere in situazioni pietose. E noi con la nostra campagna stiamo cercando di dargli una paga giusta e intervenire. Il nostro progetto non finisce solo sull'aiuto, cioè il prezzo giusto equo al produttore e la paga al lavoratore, ma vuole andare oltre e cercare pure di dargli una sistemazione abitativa migliore, un'integrazione con la popolazione. Si stanno organizzando dei corsi di italiano con l'associazione Africa Labra, che è sempre un filone di Ecosud, perché dando una mano a SOS Rosarno si dà una mano a questi fratelli africani che vengono da realtà che tutti conosciamo. E in secondo si dà una mano agli agricoltori, che qua fra poco l'agricoltura, specie la piccola agricoltura, scomparirà se queste multinazionali continueranno ad opprimerci con questi scempi ambientali e con questo sfruttamento agricolo. E in terzo luogo anche per la genuinità del prodotto, perché noi qua riusciamo, i piccoli produttori in queste piccole oasi riescono a produrre ancora dei prodotti genuini, biologici. Infatti in SOS Rosarno i prodotti sono esclusivamente biologici certificati. J'ai vu le lion des plages d'Orient qui jouait sur le sable couché du soleil. في غاب بعيد روى القديمون عن أسود في شمس الأصيل تلهون. لحلم جديد وراء الحدود سيتبع الفؤاد هذا الطائر البحري. Je rêve une guitare volée de l'enfer pour donner la lumière à mes jours de malheur. It's time to
chance, they told me. You'll find the power within your love. Your life will return to shine. This is the time to change your heart. J'ai vu le lion des plages dorées qui jouait sur le sable couché du soleil. Déjà d'un secret, j'ai appris les chansons qui défendaient le cœur à la fin du désert. It's time to change, they told me. You'll find the power within your love. Your life will return to shine. This is the time to change your heart. في غاب بعيد روى القادمون عن أسود في شمس الأصيل تلهو في سفر طويل لكون غريب سيبحر شراعك من غير وصول.